per gli spiriti liberi le catene sono una punizione come colibri in gabbia fiumi arginati per gli impauriti le catene sono una benedizione come prede rintanate luci sprecate io brindo a voi che guardate il cielo e l'infinito si mischia all'eterno abbatte ogni confine dissipa le miserie umane umiliando la paura la libertà è uno stato mentale un atteggiamento positivo alla vita nessuno ce la può togliere o concedere libero o lo sei o non lo sei e se lo sei la rispetti e rispetti quell'altrui perché ne conosci l'importanza I want to be your life I want to take your time I want to raise your soul I want to be your world I want to be your life I want to be your life Grazie a tutti.